Ciao, sono Serena e queste sono le notizie della Regione Liguria. La Regione Liguria, insieme a Lombardia e Piemonte, lavorerà per presentare la candidatura del Nord-Ovest ai Giochi Olimpici e Paralimpici estivi del 2036 o del 2040. Una sfida straordinaria che vedrà la nostra regione protagonista. Sono stati stanziati ulteriori 20 milioni di euro per ricerca e innovazione in Liguria. Le risorse potenzieranno la misura dedicata alla Space Economy e il bando Salute e Scienze della Vita, con cui verranno sostenuti più di 40 interventi nell'ambito della medicina rigenerativa, della robotica per l'assistenza e dei sistemi digitali sanitari. Sono stati stanziati circa 1,9 milioni di euro per completare l'intervento urgente di messa in sicurezza delle gallerie di Moneglia, in particolare delle strutture e degli impianti nel primo tratto della Galleria dei Barbieri 1, tra Moneglia ed Eiva Marina, in modo da ripristinare il transito carrabile fino ai 130 alloggi raggiungibili solo a piedi. Nei primi 3 mesi del 2026 i centri per l'impiego della Regione Liguria hanno organizzato 12 eventi di recruiting coinvolgendo 87 aziende, tra cui 15 agenzie per il lavoro, per un totale di circa 400 profili ricercati. A partecipare sono state complessivamente 1237 persone. Inaugurata la nuova piazza della Torre a Castelvecchio di Rocca Barbena, realizzata grazie a un intervento di riqualificazione da 200.000 euro. Nella frazione di Vecerzio invece sono partiti i lavori di riqualificazione di vicoli storici e dei lavatoi per un investimento complessivo di 250.000 euro. Rimanete aggiornati sui nostri canali social.